Cerca di schiacciarci con il culo, adesso c'è il guidatore manca solo il guidatore Dove dove dove? E' altro sopra? Ma ha sfondato Aiuto regà, è rotto, è rotto Mi ha sfondato con la pistola Mi ha sfondato, mi ha dato il segno del noccato, ma chi è fordito? Mi ha sfondato, mi ha sfondato Dall'altra parte si sparano, si scandano, si scandano Mi hanno sparato, mi hanno sparato Tutti in acqua, uno l'ho fatto, due sono in acqua Fatto l'altro, fatto l'altro Mamma mia Jack Ti riesco Jack, ti riesco, non vai giù, non vai giù Madonna, l'ho tridati sti botto Bombardamento si, ma dove stanno i nemici regà? Ma quando cazzo l'ha fatta i 15 kill a para? Ma para, quando l'ha fatta i 15 kill? Dai! Eh oh, porco due Oddio sto nel terreno, aiuto! Dove un full team? Dove? Sopra? A sharing pass, sharing pass tutto un team, sharing pass dobbiamo andare No, vabbè, geccone, geccone però, veramente, oh Qua l'ho fulminato Ma che hai fulminato? Guarda la VOD, gli ho tirato un caricatore Ma come cazzo è possibile? Io gli ho spato un caricatore, bibbro Eh, dove cazzo stavano queste mine? Sono morto Ce l'ho a via, ce l'ho a via Oh, vabbè, ma quante mine hanno messo questi? Aspetta, vi ho io, Reb, vi ho io Era abbastanza possibile Eh, ma Reb, non l'ha viste Questi altri stavano dietro, dietro l'angolo Oh, bombardo, non pingato, sempre così Dove stanno? Qua sotto a terra, uno fatto, cioè, tutte e due a terra, tutte e due a terra C'è il botto, ma fatto, lo puoi definire Stanno a parlare ancora, eh? Li sento, li sento, eh? È un altro team, è un altro team, però È un altro team, fa l'ho mazzato Io sto a salire sopra, sto a salire sopra, eh? Guarda, a me si sparano Ragazzi, dove stanno? Guarda, alla mia destra, qua sotto a destra, close, Dario Vado? Ho mezzo alle fratte Mi spara, ragazzi, ho borco due l'isquaio Balena, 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 balena Non mi si muove, non mi si muove Ho trovato il primo bug E non so fino a quanto, ragazzi Quanto è raggio d'azione del DDoS? È lungo È lungo? Perché c'ho il DDoS, raga Come sa, vicino non li faccio cascare come tu Ma c'hanno il DDoS, lo c'hanno, perché? La balena No, la balena li puoi far volare No, dove ando a prendere la cassetta Li puoi far volare Dobbiamo andargli sotto, accompagnatemi Ho buttato il col paracotuto e fallo volare, fallo volare Dai, andiamo, andiamo, andiamo Mi dirò il DDoS, guarda come casca, eh Lo fai cascare con il DDoS, bro Lo fai cascare, volagli addosso E come gli faccio a volare addosso? Sare sopra la torre, li butti addosso No, da qui sotto No, va via, va via, va via Non ci arriva, bro L'hai ridossato, l'hai ridossato Sì, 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 aspetta Serve un bombardamento Però lo vedo vero sconocchiato, secondo me si può rompere, eh C'ho il bombarda, io c'ho il bombarda Io c'ho i colpi, io c'ho i colpi, io c'ho i colpi Sparamolo, buttamolo giù, buttamolo giù L'altro ancora, c'è no Allora, l'ultimo, l'ultimo da me Guarda, dove? No, qua da me, qua da me No, ma fa Lì ce lo lancio a razzi pure, l'è Sono due, sono io, questo Ok, ce l'ho fatto, lì Possiamo restarlo, possiamo restarlo L'ultimo team è quello lì, eh Ok, ok, li possiamo fare, eh Sto lagando, sto lagando No, mi hanno preso col lancio a razzi No, ma non mi è arrivata una nade Bombardato, bombardato, vai Come fa a finire, come fa a finire, bro Vai, vai Eh, non c'ho la torrezza Jack, se mi resti, li entro dentro con la pistola Vai No, no, ti spaccano Non mi spaccano, vai, vai Resta pure Reb, andiamo Reb No, porco due Mi hanno razzato Comunque, devo non airfare a sta tattica di merda del baleno del cazzo C'è, guarda qua con lancio a razzi, oh Quando ha fatto 22 gear questo? Buttali giù, buttali giù Te li fai, te li fai C'è il rest, Jack, c'è troppo rest? Il rest? Adesso che si libera, adesso si libera Ce la potete fare, ce la potete fare Ma adesso è scesi? Uno è sceso, uno è sceso L'ha fatto, parla, l'ha fatto quasi Jack, vai restare, vai restare Non c'ho la maschera, parla Ti do io, tieni, tieni, tieni Maschera loro, vai, vai Vai, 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 vai Te l'ho lasciato la maschera Bravi, bravi ragazzi Non c'è, non c'è, non c'è Deve venire da voi il gas Ti torna però, ti tornerai adesso Jack, vai indietro con la maschera loro Bravo Jack, c'è il rest, Jack, c'è il rest Restaci tutto, vai, vai, restaci tutti Vai, vai Possiamo tornare, possiamo Uno è pusciata qua, uno è pusciata qua, close Bravo Jack, bravo Jack Jack, sei solo tu perché ti avrà incontrato la balena Stai zitto, stai zitto, stai zitto Solo il guidatore mi sa rimasto Adesso Uno è giù, uno è giù Restaci Restaci Portata Che c***o Dai Spazio, spazio, spazio Let's go Bravo, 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 bravo Ciao, bella del c***o Che bello, che roba Attimo solo, Flaminia Occhio all'elica Non cadi due, non cadi due No No Scendi Parapara, piaverebbe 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 Sono salito, gli sono bloccato, uno loccato Vai, vai, vai C'è il guidatore, manca solo il guidatore Bravo, è blu Non c'è il guidatore sopra Deve scende, deve scende Cerca di schiacciarci con il c***o Ci schiaccia con il c***o Oh, è me Vaffan cucolo, va Sta avvalendo le m***a Counterata A me la vedete il disegno, Flaminia Vai male Non so, pranzo Così proprio Ciao, bella Vai da pranzo, così E io no Ma aspettate alle due, vengo pure io, mezz'oretta Mezz'ora, aspettate, dai Non ci rido No ragazzi Io l'ho visuale Io l'ho visuale La fa tristare La fa tristare La fa tristare La fa tristare E devi scrivere No, scrivi te, gliela mette, gliela mette Brutto Ma che raga, raga? No ragazzi C'è la rotino La rotino Aspettate che voglio attivare la certi prossimità C'è la rotino Ma che raga, raga? Ma che raga, raga?